Oro, oro, oro Ti sono avvicinato e ho preso il Pitbull Ma sono cattivo le morte Ma lui? Ma questo è un Brethel, non è mica un Pitbull Ma tu sai che ho fatto la Sega 3 questo video che gli ho dato un coso è un Pitbull di proprio ragazza americana Ma sei fatto con un Brethel Shaffey Style, hai capito? Ma che gli danno da mangiare? I bambini Ma che gli danno da assai il popolo Ma non ha l'aspetto tanto da cattivo Perché deve crescere Poi lui ha insegnato Un tedesco proprio Un tedesco Sips Sips Cuccia Vedi? Lui è un c'ha lo sguardo a cattivo Perché è furbo Oh buonaventi Buonaventi Ehi questo è il libro Perché uno non lo mangia Ma se si Guarda qua Guarda qua Che denti Ma lo sai l'altro giorno Quando andava allo zoo a pistola Mi scarpò Mi entrava dentro la gabbia degli orsi Me l'ha sbranato i due No Questo Scusate questo Questo qui ti mangia da c'entra Il militare I cani In Germania non manda Un cantiere tedesco navale Ah questo qui cosa ti piglia Che cinghiale di volo Ma che scherzi Ma che mi piglia Questo tira